musica Ah i guanti? No, non ha giudato il tempo, non ha giudato il tempo Ho cappato i cucchini, para cucchini, che calcetto Iiii, che dite la presa d'acciaio? Ii i fatti di vinta inizia ma io fusta io tu la passo no va tu io no vai tu la passai no ne no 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 oh i i we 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie a tutti Buono buono Nero, grande Grazie a tutti Non ti ho visto la camera Non ti ho visto la camera Non ti ho visto la camera Grande, cazzo Buono, regà, go Cazzo buono Rocco Non ti ho visto la camera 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 Sì, va bene, la prespetta Ripano cazzo Ah, cazzo nero, scusa Non ti ho visto la camera Oh, oh Sì Grazie per la visione Oh, hey! Oh, hey! Oh, hey! Oh, hey! era buono, era buonissima Luca andiamo a quanto stiamo, non è che partiamo la fine no? ok che dirà che dirà non è che partiamo la fine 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 Mamma mia Rocco che presa Grazie per la visione